Lascia stare, guarda, non c'è un filo di vento E niente vento, niente pale Ma infatti quando ero piccolo mi ricordavo che ce n'era di vento Ce n'era tanto, almeno Così mi ricordo io Eh, ho fatto un viaggio a vuoto E poi non posso far piantare neanche una girandola No, non sono andato a trovare papà Perché è un casino, non ho fatto in tempo Poi c'è la neve anche Senti amore, ora sto entrando in una galleria Tanto ci vediamo tra poco, va bene? Ciao, ciao, ciao Ciao, ciao Ciao, ciao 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 No, no, no. No, no, no. No, no, no. Buonasera. Scusi il disturbo. Ero sicuro se avresti tornato. Ma c'è un equivoco, insomma. Non ci conosciamo. Ma io ho avuto un piccolo incidente con la macchina. E... Vieni. No, scusi, no, ho una piccola puntura d'ape. Non è possibile. Vieni, vieni. Sarà un'ape predatrice. Aglio. Aglio è quello che ci vuole. Le hapi qui, con questo freddo, non escono d'inverno. Se uscissero, e dalle arni morirebbero in meno di un minuto. e non riescono a volare. Ma lo sai, no? Non c'è nemmeno il Pugiglione. Questo Pugiglione passa prima. Grazie. In realtà io, però, ho bustato perché sono uscito fuori strada con la macchina. Non ti sei comprato una macchina? Bravo! Nuova ho usata. Ma mi racconti tutto dopo. Andiamo prima a salvare il mezzo. Ma c'è vento da queste parti? Ma c'è vento da queste parti? Allora, sì. Ti aspetti a casa? Non per preparare la cena. Ah. Grazie a tutti Grazie a tutti Mi hai fatto paura La mia borsa dov'è per cortesia? In camera tua La mia borsa è un piano di sopra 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 La zuppa di funghi per mangiata calda Con il mio figlio andavo sempre a funghi La mia borsa è un piano di sopra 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 La mia borsa è un piano di sopra